Il coro degli ebrei schiavi a Babilonia fu concepito da Giuseppe Verdi con un chiaro, inequivocabile intento irredentistico e unitario. Era un inno alla patria desiderata e agognata ancora ridotta in schiavitù. Questo era, e così ancora oggi noi possiamo cantare quel capolavoro tratto dal Nabucco di Giuseppe Verdi, che è il Vapensiero. Oh,
Grazie con tutto il cuore alla...